Per presentare questo compresso, Stevie T in Italian, abbiamo Jimmy qui, delle campagne di Frosinone, Matt di Cordeone, Rinaldo, l'attenzione internazionale, Matt qui di Frosinone, e poi Steve, il re di tutti i greci, Stevie T in Italiane! Come's it going? There's so much about my ex-wife, it's called Love Story. Oh! Oh! Grazie a tutti. Grazie a tutti.